Quadretti. Salgo nel solleone i lunghi zigzag, a 300 metri d'altezza, sopra una fonte. Venite sitientes ad Aquas e ci vado. Ma è acquaccia. Delle lavandaie mi apostrofano in diversi modi. Poco ne capisco, tranne che per giavanare tutto il mondo è paese. Rimonto in sella e via. La pendenza è del 75 per 1000. Il sole è d'ardeggiante. Tocco i 400 metri. Tocco i 500. Una strada esce a destra, maltenuta per Seminara. Uno dei punti più malinconici del terremoto del 1894. Raggiungo i 570 metri. È la cima. Dio come volentieri comincio la discesa. Poco più avanti, sopra un greto ferrigno, nello sfondo verde che le fa un'aureola agreste, sta immobile una figura di donna che mi ha visto venire e mi osserva. La gonna è rossa. Il pugno sul fianco porta in capo una grande anfora di rame. Mi guarda con occhio serio e profondo. Dov'è l'acqua? Mi facendo muovendo le sopracciglia senza dir verbo né trasalire in una fibra. Scendo a una grama fonte che mi ristora. È in un boschetto. Centinaia di ranocchi saltano nel pantano intorno alle ninfee, ficcandosi tra le canne. Il bianco fiore del loto fluttoa incerto sull'acqua scarsa, nascosta dalle lenti palustri. Un gran salice piangente bagna le frondi che spiovono sul rivoletto. Che frescura, che tranquillità, che malinconia in quell'angolo nascosto. Rimonto alla strada. La figura di donna non è più là sul ciglio. Se n'è andata, cammina davanti come un'ombra, lenta, solenne, dondolando le anche, dileguandosi nel ceduo, almea silenziosa in quella rustica coreografia. Scendo la ripida strada che cala alla marina, incassata in trincea entro boschi stupendi di ulivi. Mai vidi piante così grandi e rigogliose, ricche di fogliame abbondante, dal grigio fusto sano, grosso, quasi dritto. Sotto, campi di fave alternati a lunghe estensioni coperte di felci e qualche macchietta rossa di contadino a riparo del sole meridiano. Passo davanti a un casotto di legno su cui è scritto città di Milano. Più oltre venne un altro, poi più in basso, in una pittoresca radura del bosco, un'intera dozzina. E' palmi baracche, la palmi provvisoria del dopo terremoto, ancora abitata. Il monumento squallido della beneficenza, in quel ridente cimitero pieno di verde, di sole e di vittime. Una baracca serve da osteria. Uno stessa ci sposa, orrida, mi accoglie. Fuggo carico di aranci e di pulci. Fuggo carico di aranci e di pulci. Fuggo carico di aranci e di pulci.